siamo in due? E siamo in tre. Salmo per lo spettacolo Voci diversi e note. La prima messa in scena dell'arte della poesia dell'autrice Rita Marta Massaro. In questo spettacolo, più ovviamente chiamato performer, l'autrice non mette in scena se stessa, ma lo spirito che aleggia tra il lettore e la scrittura, lo spettatore e l'attore, parola, letta, come in un soffio vitale, diviene respiro, energia, voce, diversi e note, e si figura, registrando la presenza. I libri, come monumenti e monoliti del nostro vivere nella cultura, vivono adagiati agli scaffali in attesa di essere fruiti in una costellazione buia, quando è in dolce riposo, in silenzio e apparentemente chiusa, ma tanto luminosa, luminiscente per tutto ciò che si irradia dal loro contenuto. Quanta luce, quanti nuovi giorni si aggiungono alla nostra sola vita con il sapere. E ogni volta che studiamo un libro è come un raggio di sole che fende l'aria e attraversa lo spazio per inondarci di luce e venire a noi. La vita, la scrittura, la vita, un libro, la vita, la scrittura, la scrittura, le parole, la scrittura, un libro, un libro, le parole, sono scambi, la vita, le parole, la scrittura, sono scambi, un libro, sono scambio, le parole, scambio, scambio, è l'arte, scambio, scambio, sono scambio, è l'arte, scambio, è l'arte, non percepire, è l'arte, scambio, scambio, è l'arte, non sorriso, scambio, è l'arte, non scambio, l'arte, è l'arte. È un sorriso, è un sorriso, scambio e l'arte non percepibile, emozione, è un sorriso, è uno sguardo, uno sguardo, un'emozione, l'odio, uno sguardo, spargersi di sangue, l'odio, spargersi, leccarsi le ferite, spargersi di sangue, l'odio, leccarsi le ferite, spargersi le ferite di sangue, piangere. Piangere, morire, leccarsi le ferite, bene, dormire, piangere, sentire, bene, morire, mangiare, sognare, dormire, sentire, cantare, sognare, cantare, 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 sognare, parlare, toccare, cantare, amare, parlare, sapete, udire, quello che sentire, quello che adesso. Amare, quello che avete, quello che avete, quello che senti adesso, per avvicinarci, quello che senti, solo sarete, un pretesto, adesso, per avvicinarci, ma non lo vedrete, un pretesto, ma non lo vedrete, per avvicinarci, lo vedrete, ma non lo vedrete, lo sentirete, non lo vedete, ma non lo scoprirete, lo sentirete, sarà lo scambio, si è giunto a noi e dirà tutti coloro lo scambio, lo condividerete, e tutti coloro saranno lo scambio, condividerete, e a tutti coloro con cui lo condividerete. Protagonisti sono la bocca, la voce, versi, l'orecchio, l'ascolto, voi che sentirete. Alla coscienza, dall'incoscienza, cadono, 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 vengono, vengono, vengono. Orecchio, odo, riverberi di cose presenti che diventano passato nell'interiore, catturo, cose vicine che diventano e adesso
scoprire, ognuno nella propria vita, questo scambio dell'arte, uno scambio a settimo senso. Quando lo leggi, vive in te e si muta, e ti muta in un libro umano. Con una poesia algebrica potremmo dire: tutto intorno a quel meno infinito è più infinito. Si sviluppa la funzione naturale dei valori della vita di ogni uomo. Scivolo nello spazio bianco, mi espando cercando un verso. Percorro la via del fuoco, mi dilavo alla ricerca di un senso. Nuovi rivoli si formano, non più costretti sulle sponde delle rive. La mia essenza adesso si manifesta in questo. Sempre nuova, distesa e rilassata, da ogni congettura finalmente libera, non più incanalata, né in tinta, né punta, né riversata e poi chiusa, costretta solo a comando di venir fuori in segni, parole, precostituiti e ricercati. Adesso libera, mi godo i miei tragitti, alla ricerca di nuovi confini, ma ormai coperto il bianco, è tutto buio, quando qualcuno esclama con tono terrorizzato. Casualmente, a volte lascio uno spruzzo. Anche per sempre una traccia, se non per ora un disegno, che dice e non dice, e che copre persino parole scritte e si tramuta in senso.
gioco delle emozioni. Oggi, per sempre, il segno vuoto dell'universo. Corpo che pensa, mente che danza, gesto come parola, la mente che mente. Sensoriale. Puoi guarire la tua vita. Conversazione con me. L'amico ritrovato. Thank you.
aspetta, che dovrà avvenire. Corrispondenti. Ma adesso... Salva col nome. Però... Scrivi. Esiste un'altra... Copia e incolla. Un'altra... Sinonimi poesia. Corrispondenti. Un altro tipo di... Salva col nome. Non si ode collegamenti più ipertestuali. Della macchina da scrivere. Cerca. E abbiamo Trova. Una poesia... Trova stile. Visuale. Traduci. Traduci caratteri. Mentre prima, come un inquieto batte d'ali, affiorano parole di libertà, volano alto, volano alto. Ma oggi, volano alto, il ticchettio della macchina per poi cadere. Solo alcune restano sospese a planare nello spazio, per poi posarsi sui fogli bianchi come fiori. Da impollinare sono i versi parlanti, amici dei poeti. Vengono come lucciole nel buio delle nostre emozioni per divenire luce di voci, ali di libertà che parlano al cuore, udite dall'anima che attraversano lo spirito, scintille di un fuoco che arde nel freddo gelido di un abbandono. Un fremito che attraversa il corpo di chi scrive per passare in volo dalla mente nel corpo di chi legge, senza mai cadere. Incolla. Sinonimi corrispondenti. Salva con nome. Collegamenti ipertestuali. Cerca. Trova. Trova stili. Traduci. Traduci caratteri. Inverti. Fa raccolta punti. Elenco. Allega documenti. Immagini. Cerca. Ignora. Ignora tutto. Aggiungi, ridimensiona, sposta, riduci, ingrandisci, inserisci, dividi celle, allineamento celle, larghezza fissa colonne, segna con elenco puntati, elenco numerati, adesso chiudi, adatta bordi e sfondo, apri, elimina, elimina celle, elimina, elimina tutto, sei sicuro di voler eliminare tutto? Ricerca, nuovo, trova, salva, rispondi, esito, nessuno, altro, segna messaggio come non letto, non importante, seleziona tutto, importanti, meno importanti, contiene nuovi messaggi, ti sei informatizzato? Male. Presto dovrai applicare la cura per la tua disinformazione. Invia messaggio inoltrato. SMS. L'amante puntuale. Messaggio premio omozionale. Arrivi per tempo? Sei puntuale? Per poter approfittare e gustare l'offerta al 70%?
produzione con completo coordinato di Pizzo Primavera, niente sconti del 30%. Dal 40% in su, per ogni riporto è tutto incluso. Se giungi per tempo, puoi cambiare l'articolo indossato senza problemi e poter scegliere liberamente in quel che desideri tra cappotto e pigiamino. Superi il 70% e persino un bonus avrai da consumare se tutto questo non fai raffreddare. L'offerta è valida entro oggi, perché fino a domani c'è chi non aspetta. Chi tardi arriva, male alloggia. E tu, sei pronto? Cosa aspetti ad arrivare? Parentasemi, graffami, slasciami, quadrami, aprimi e virgolettami, virgolami, tratteggiami, alto, basso, puntami, accentami, cappellami, chiocciolami, accompagnami, percenduandomi, moltiplicami, dividimi e poi uguagliami, puntami, sommami, sottraimi, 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 sommami, sottraimi. Interrogami e rivoltami sotto, sopra. Puntinami e scavami e asteriscami. Lirami come tempi andati. Eurami come sai fare adesso. Dollarami in grande. Svirgolettami, ondami, segnami, specificami, indicami, delimitami, limitami. Riportami in avanti e indietro. E se per finire decidi di usare il cancelletto, ricordati sempre e ricreami simbolicamente. Thank you.
e sogni. Ho un solo sogno. Vorrei in quell'unica rotazione portare all'interno di me il mondo intero. Tutto il mondo dentro me. Lo sento. È un unico embrione. Pulito. Nuovo. Dalla fascia bulbare, macula, favea, tra sclera e muscolo retto superiore, contratta la coroide, apro la retina. I coni e i bastoncini, tra luce e ombre, nel buio, di colore. Compiono il miracolo. Nell'orologio del tempo immutato dell'universo, i minuti dell'ora si riuniscono in pensieri sospesi sull'idea della nostra esistenza. Il cuore ne segna il tempo. L'uomo è il pendolo appeso all'orologio della vita. Ogni intocco segna il lasso del precipitare verso il basso, in senso verticale di tutta l'umana temporalità. Tutta l'umana temporalità, in senso verticale, precipita verso il basso. Ogni intocco segna il lasso, appeso all'orologio della vita. L'uomo è il pendolo, il cuore ne segna il tempo, sull'idea della nostra esistenza, in pensieri sospesi, si riuniscono i minuti dell'ora, dell'universo, del tempo immutato, nell'orologio. Oggi ho visto fuori. Agganciano come sospese all'asfalto, senza più forza di gravità. Eccole, improvvisamente una, cadere, in volo, in aria, prima di poggiare a terra, e poi ancora. Non staccare la foglia verde sulla pianta verde. Attendi che si sia arresa spontaneamente, liberata. Elevala ancora, mietila. Solo allora coglila e riportala in volo.
riconducila a te, al tuo tronco, al tuo albero, allusa tra le tue mani, tra pagine che la trattengono, riagganciata ai tuoi pensieri, sfolazza, oltrepassa, è eternamente viva, perché la foglia non è mai morta. Ogni foglia sta sul cuore della terra, trafitta da un colpo di vento, cade ed è sparito il sole. Una foglia cade ed è lei sola. La foglia è l'albero tutto nella sua discesa. Eccola in terra, risalire la cima. L'arte d'amare. A, B, C, D, F, scrivendo, H, I, L, dice al suo artista, scrittore, U, V, Z, eternami, W, A, B, C, quanto tempo dedichi al tuo comporre, al tuo scrivere, al tuo discorrere, al tuo cercare e leggere parole per ricreare una scrittura nuova. Terra, cuore, fammi esistere fra le tue parole come le virgole. Penna, posami a riposare come le pause, trattienimi a te e interrogami con i punti interrogativi, affermami nei punti esclamativi, trasformami da educata e puntuale punteggiatura in parole. Parole. Albero, sedia, tavolo. Rendimi letto, cucina, disordinata. Albero, movimentata. Albero, sedia, cucina, ricercata, ammirata ed eterna parte della tua scrittura. Prato,
vocale A, B, C, e lettere O, U, L, che componi come sempre nuova U, B, Z, per rendermi leggibile frase, come riflessiva, come discorso, e allora interessante, ma veramente come un saggio, per esempio, se si dovesse pensare a qualcosa commovente, che abbia riferimento ed accattivante, come un testo teatrale, perché no, vabbè, mamma, carismatica e passionale, sì, come un romanzo. Amica, ho potuto sentire, su cui confidare, certamente, io ti posso nella ascoltare sempre, come un libro da ascoltare, e amante tenera, da tenere fra le mani e contemplare, interpretami. Certo che però con il pensiero qualcosa di straordinario, ma io certe volte e finalmente eterna in te, e poi invece nella tua anima, nella mia anima, nel mio è lì che vorrei giacere per non morire e poter vivere per l'eternità. Io, essenza vibrante, risuono nel vento, verso parola nota, tramuto liriche, assonanze, consonanze, partiture del tessuto principale, dell'alburno libro della vita, e attraverso specchiature la mente è apparente, il pensiero si fa la voce. E scuoto il tronco fino a giungere al midollo di chi ascolta. Io, essenza vibrante, risuono nel vento, verso parola nota, tramuto liriche assonanze, consonanze, partiture del tessuto principale, dell'alburno libro della vita, e attraverso specchiature. La mente è apparente, il pensiero sì, fa la voce, e scuoto il tronco fino a giungere al midollo di chi ascolta. Thank you.
universale, l'uno. Continuano a navigare, stremati si riversano come pesci, i loro occhi, livelli, riflessi nemici, galleggiare nella libertà di cent'anni. Fra le onde dell'immensa indifferenza e ormai annegato nel mare del Mediterraneo e vedo, possiamo vederli tutti e non dimenticarli. Continuo a vivere immersi, non sono sfuggenti, i loro occhi mi emergono, raffiorano, si ripresentano, si ricreano, immersi, i tuoi fatti continuano a fluttuare, sono occhi, riflessi, galleggiano, tramutando le acque in acqua, vita. Possiamo pensare, come possiamo solo immaginare di mantenerci a galla e restare a guardare altri occhi annegare. Con la luce avvolgo il mondo in un velo d'amore, lo cumulo nei sogni, lo nutro di spirito e alito all'anima una canzone. Cresce nei pensieri, adulto nello spazio, un altro mondo ascende alla vita. E di appoggio in un volo d'aria, inizio e fine, in un perpetuarsi di vibrazione, si libera di noi, dell'infinito oceano delle emozioni, alla ricerca della cellula primordiale di Dio. Tra cielo e terra si unisce un canto all'orizzonte. E se il mare, e se il mare fosse un'eterna coperta con la luce, perché con la luce avvolgo il mondo in un velo d'amore, lo cullo nei sogni, lo nutro di spirito e alito all'anima una canzone. Cresce nei pensieri, adulto nello spazio, con altri mondi ascende, alla vita si svolge e riavvolge, in un volo d'ali d'inizio
perpetuarsi di vibrazioni. Si libra di note nell'infinito oceano delle emozioni. Alla ricerca della cellula primordiale di Dio, tra cielo e terra, si unisce un canto all'orizzonte. Vi ringrazio veramente per essere intervenuti e ringrazio il Teatro Tezzano, ringrazio tutto lo staff che mi è stato vicino e ringrazio la poesia, i libri, che sono sicuramente degli amici affidabili, veri, sinceri, possiamo scegliere, possiamo sicuramente fare in modo che ci cambiano come noi desideriamo che accada. Grazie.